Vorrei chiudere questa 25esima edizione del convegno con qualche riflessione teologica e aperto la conferenza il professor D'Amico quando ha parlato della provvidenza. Però non senza aver prima ringraziato i diversi e brillanti conferenzieri che si sono succeduti nel corso di questi 25 anni, alcuni di quali hanno già lasciato questa terra. E grazie a loro, grazie a voi, che siete qui oggi, che possiamo registrare con gioia e soddisfazione il successo sempre crescente di questi convegni. Di tutto questo domani renderemo grazie a Dio nella celebrazione della Santa Messa e tutti voi sarete al centro delle nostre preghiere. Aggiungere di quanto è stato detto, in questo intervento conclusivo vorrei parlarvi brevemente della provvidenza e più in particolare dell'abbandono alla provvidenza divina. Cominciamo con una definizione. San Tommaso dice: la provvidenza corrisponde in Dio a ciò che in noi è la virtù di prudenza, la recta ratio agibilium, che ordina i mezzi in vista di un fine che si vuole ottenere e che prevede per poter provvedere. Essa è in Dio una sorta di estensione della sua sapienza, che, come dicono le Sacre Scritture, si estende da un confino all'altro con forza e tutto suavemente dispone. Dal momento che Dio, prosegue San Tommaso, è causa delle cose mediante la sua intelligenza, deve avere conoscenza dell'ordine in base al quale tutte le cose si rapportano al loro fine. È Lui stesso che le ordina in questo modo. È appunto in questa ordinazione, ragione d'essere delle cose, che consiste la provvidenza. Quando parliamo di abbandono alla provvidenza, dobbiamo evitare due errori. La prima, quello dei quietisti che si sono lasciati andare all'ozio spirituale, o il difetto opposto, cioè l'inquietudine e l'agitazione inutile. In questo breve intervento cercheremo di vedere perché noi dobbiamo abbandonarci alla provvidenza. La prima ragione è la sapienza e la bontà di Dio. Per evitare l'errore quietista che in un modo o nell'altro rinuncia alla speranza e alla lotta necessaria alla salvezza, e per evitare l'altro estremo, cioè l'inquietudine, la precipitazione e l'agitazione febbrile e sterile, si possono enunciare 4 principi ai quali già la ragione naturale, in un certo qual modo, può pervenire e che sono espressi con chiarezza dalla rivelazione nelle scritture. Il primo principio è il seguente. Non accade mai nulla che Dio non abbia previsto di tutta l'eternità e che non abbia o voluto o almeno permesso. Che sia nel mondo materiale o che sia nel mondo spirituale, nulla accade senza che Dio lo abbia previsto di tutta l'eternità. Dio infatti non passa come noi da un stato di ignoranza a un stato di conoscenza.
Cioè è un mistero perché, per quanto noi possiamo dedurlo con la ragione naturale riflettendo sugli attributi divini, qui tocchiamo l'essenza stessa di Dio. Non soltanto Dio ha previsto tutto quello che succede e succederà, ma in più tutto quello che c'è nelle cose di reale e di buono lo ha voluto. E quello che in esse c'è di cattivo lo ha invece soltanto permesso. Questo è il primo principio. Il secondo principio è che Dio non può volere né permettere nulla se non in vista del fine che si è proposto attraverso la creazione, e cioè in vista della manifestazione della sua bontà, delle sue perfezioni divine e in vista della gloria dell'uomo Dio, Gesù Cristo, suo Figlio. A questo riguardo si può citare San Paolo nella prima epistola ai Corinzi. Ogni cosa è vostra, ma voi siete di Cristo e Cristo di Dio. Terzo principio. Nell'epistola ai Romani leggiamo: sappiamo che tutto coopera a bene per chi ama Dio, cioè per quelli che secondo il suo piano sono chiamati. Ciò significa che per coloro che perseverano nel suo amore, Dio fa cooperare al loro bene spirituale non soltanto le grazie che accorda loro, non soltanto le qualità naturali che ci ha donato loro, ma anche le malattie che sono una conseguenza del peccato originale e dell'imperfezione della nostra natura. Anche le sventure, finanche le loro colpe che non permette se non per condurli a una più autentica umiltà e perciò stesso a un amore più puro. Prima di continuare possiamo riassumere questi tre primi principi in questo modo. Non accade mai nulla che Dio non abbia previsto o voluto o almeno permesso. E Dio non vuole né permette qualche cosa se non per la manifestazione della sua bontà e delle sue infinite perfezioni per la gloria di suo Figlio e per il bene di coloro che lo amano. È dunque chiaro che la nostra fiducia in Dio non sarà mai troppo ferma. Potremmo dire addirittura che essa deve essere cieca perché abbiamo già in anticipo la certezza che qualsiasi cosa accada, la divina provvidenza la ordina infallibilmente al bene. Se ci abbandoniamo a Dio, quindi, non abbiamo nulla da temere. L'unica cosa da temere è semmai di non essergli sufficientemente sottomessi. E questo possiamo dire che i genitori possono avere un poco paura, ma come ha detto il professore, Dio è sempre qui e ogni bambino nasce con cestina. E questa è una bella parola popolare, è vero. Ora ci resta da formulare per concludere soltanto il quarto principio, che si rivolge contro il quietismo. L'abbandono da cui abbiamo parlato finora non ci dispensa ovviamente dal fare tutto ciò che è in nostro potere per compiere la volontà di Dio manifestata attraverso i precetti, i consigli e gli avvenimenti, una volta però che ci siamo sforzati di compierla giorno dopo giorno, a quel punto possiamo e dobbiamo soltanto abbandonarci per tutto il resto alla cosiddetta volontà divina del beneplacito, cioè quella che non si manifesta attraverso la parola espressa di Dio,
detta invece volontà significata, ma attraverso le circostanze impreviste, ed evitare così un'inutile inquietudine e l'agitazione sterile. La volontà del beneplacito di Dio è il campo dell'abbandono alla sua, e la sua volontà significata è il campo dell'obbedienza. Questo connubio dell'impegno nel compiere la volontà di Dio, ma abbandonandosi al tempo stesso alla sua provvidenza, è espresso anche a livello popolare e con termini certamente meno tecnici del famoso proverbio aiutati che Dio ti aiuta. San Tommaso spiega, nella Summa Teologica, che cos'è questa volontà divina significata attraverso i precetti, i comandamenti di Dio, lo spirito dei consigli evangelici, povertà, obbedienza, castità, oppure manifestata attraverso gli avvenimenti, come la morte di una persona, i peccati permessi da Dio, che si tratti di colpe commesse da noi stessi, ad esempio il rinnegamento di San Pietro, che fu permesso da Dio per condurlo a una più grande umiltà, o di colpe commesse contro di noi, come le ingiustizie permesse da Dio, per farci trarre un profitto spirituale, le persecuzioni che subiamo a causa della difesa della fede, eccetera. Ciò che Dio in definitiva ci domanda è di compiere il nostro dovere di Stato, facendo ogni giorno il possibile per essere fedele al Signore nelle cose ordinarie della vita quotidiana, con fiducia nel fatto che se gliela domandiamo ci darà la grazia per essergli fedeli anche nelle circostanze più estreme, qualora dovesse permettere che ci troviamo in simili circostanze. A ogni giorno, dice San Matteo, basta la sua pena. Quest'ultimo aspetto si può esprimere anche in questo termini, questo di Sant'Agostino e del Concilio di Trento. Dio non comanda mai l'impossibile, ma nel comandare qualche cosa ci ordina di fare tutto ciò che possiamo e di domandare la grazia per compiere ciò che non possiamo. Questo è appunto il ruolo della preghiera, che è l'atto attraverso il quale ogni volta riconosciamo che ci troviamo sotto il governo di Dio. Questi sono dunque, in sintesi, i principi della dottrina dell'abbandono alla provvidenza. In essi ritroviamo quel giusto equilibrio che lo pone al di sopra dei due errori opposti che abbiamo menzionato prima. Attraverso la fedeltà al dovere di Stato, di giorno in giorno, di minuto in minuto, si evita la falsa e oziosa tranquillità dei egoististi, mentre attraverso il fiducioso abbandono alla provvidenza si evita l'eccesso dell'inquietudine inutile e dell'agitazione sterile. Il futuro, l'ha detto il professore, il futuro è nelle mani di Dio. È Lui che tiene le redini degli avvenimenti. Dunque il futuro di ciascuno di noi dipende da avvenimenti che noi non conosciamo mai, ma di cui Dio è sovrano. E appunto a questo spirito di abbandono alla provvidenza rettamente inteso che vorrei invitarvi oggi. Noi combattiamo, diceva Santa Giovanna d'Arco, ma è Dio che ci dà la vittoria. Continuiamo dunque questa buona battaglia della fede attraverso la fedeltà quotidiana al nostro dovere di Stato, al nostro dovere di cristiani nella società civile, per la gloria e il trionfo del regno di nostro Signore Gesù Cristo. E forti di queste considerazioni,
Che oso dirvi, Deo volando, all'anno prossimo. Grazie.